eccoci con bublei sottofondo tanti tanti auguri di buon natale da me e luci lucino gatto cremino il gattino gattino è un colosso il gatto più buono del mondo noi vi salutiamo aspetta luci non ho finito vi saluto vi saluto vi faccio gli auguri a voi e a tutti i vostri gattini dai facciamo una finale decente ciao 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 ci vediamo in questi giorni stasera gli auguri del nonnino ciao ciao ciao